Ehi, dove sta' Fiorin ? C'hai detto ? Fiorin Serafino ! Ah, a dove sta' ? E a te lo chiedo ! Ehi, va a trovare dove sta' ? Dai, non cominciamo fuori, dove sta' ? Lo posso domandarmi cugnato ? Filio ! E voi, becco ! Stanno a cercar Serafino, li carabinieri ! Lo vedi da lassu ? Da qua su, vedo solo il becco che sei te ! E la profitti che stai lassu ? Sii ! Andavo, va !